3, 2, 1, vai, 50 anticipa, sinistra 3 apre, lascia correre, 50 alle piante, destra 4, lunga, 50 ritarda, sinistra 3, tieni molto rotta per destra 4 più apre, lascia correre, 50 alle piante, anticipa destra 4 più, 70 alle piante, 30, stacca, sinistra 4 più, con pressione, 100 alle piante, destra 3 più apre, piena, 70 3 più apre, piena, 70 chicane, ingresso sinistro per sinistra 4, tieni per destra 4 in sinistra 5 meno lunga per ritarda, destra 4 più per sinistra 4 più, tieni in destra 3 più, lascia per destra 4 meno per sinistra 5, tieni e stacca, destra 3 meno, lascia 3 meno, lascia, 30 anticipa, sinistra 3 lunga, apre sporca 40 destra 4 meno, tieni per ritarda, sinistra 4, la ringhiera entra 50 rotti chicane, ingresso sinistro 50 destra 4, esci largo per destra 3, tieni 3 tieni per destra 3 più, lascia 30 sinistra 6, tieni in destra 5, la ringhiera entra 150, pieni a rovescio, ritarda destra 4 meno lunga, rotta 70 alla pietra sinistra 3 più, lascia per sinistra 4 più, piena 50 destra 6, 30 sinistra 5, tieni rotto in destra 3 meno, 100 vista stai a sinistra stai a sinistra per sinistra 3 lunga, 30 destra 2 più, tieni 2 più, tieni per sinistra 6, 30 al ponte sinistra 2, lunga, lunga chiude per sinistra 4 per sinistra 4, tieni lunga tieni rotto subito a destra 2 lunga, tieni rotto subito a destra 2 per sinistra 4 in destra 3 più, lunga 50 sinistra 3 per sinistra 2 più, lunga 2 più, lunga in attenzione, destra 4 chiude 2 chiude 2 per sinistra 5 lunga, lunga, 30 al palo destra 5 chiude 4 lunga, tieni lunga, tieni in sinistra 3 per destra 2 più, lunga in sinistra 4 per destra 4, tieni in sinistra 2 meno lunga, apre sporca in sinistra 2 più forse aggancia 50 al muro sinistra 3 apre 50 50 vista molta attenzione alle piante destra 2 lunga molta attenzione alle piante 2 lunga 100 pieni per alla strada stacca sinistra 4 più, sporca sinistra 4 più, sporca stacca la strada 50 sinistra 4 aggancia 40 anticipa sinistra 3 lunga, apre 40 al muretto sinistra 3 più per sinistra 4 meno in destra 3 20 destra 3 destra 4 al re il destra 4 meno lunga 4 meno lunga in sinistra 4 più 50 sinistra 4 per destra 3 più 3 più, tieni in sinistra 4 più 100 pieni alle piante destra 6 50 alle piante attenzione destra 2 più 2 più per sinistra 4 tieni in destra 2 in sinistra 3 meno 70 sinistra 4 più lunga 40 al cartello destra 5 meno 30 al re il sinistra 3 per destra 3 in sinistra 3 più in destra 3 più per sinistra 4 tieni in destra 2 più 2 più in sinistra 2 in destra 2 più in sinistra 3 per destra 4 sinistra 3 più lunga alle piante destra 2 più 2 più in sinistra 4 lunga in destra 3 meno in sinistra 3 più lunga in anticipo a destra 4 tieni in sinistra 3 per destra 4 in sinistra 4 più 30 alle piante destra 2 più 2 più in sinistra 3 più in sinistra 3 più a gancia 3 più a gancia vinta lo sporto per sinistra 6 in destra 4 attento alla pianta diventa 3 diventa 3 la pianta per sinistra 3 in destra 4 in sinistra 2 più in destra 4 sinistra 4 al rail destra 5 al muretto sinistra 3 più in destra 3 più in sinistra 4 tieni sporto destra 3 lunga lunga attento chiude attento chiude per sinistra 4 più lunga lascia correre 4 più lunga lascia correre 70 alla pianta destra 3 più in sinistra 5 per sinistra 4 tieni in destra 3 più lunga in sinistra 2 più per ritardo a poco destra 3 ritardo a poco destra 3 per sinistra 4 lunga al ponte chiude 3 tieni in destra 3 più 3 più 50 vista alla pianta destra 2 per sinistra 4 tieni per destra 3 più 40 destra 4 2 tempi in sinistra 5 in destra 5 stai largo per destra 4 tieni in sinistra 4 più 30 al cartello sinistra 4 30 al ponte sinistra 3 più lunga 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 apre in destra 2 meno lunga 2 meno lunga per sinistra 4 tieni in destra 4 più lunga in sinistra 3 in destra 3 più in sinistra 4 destra 4 tieni in sinistra 3 40 al ponte sinistra 2 più lunga apre lascia correre per destra 5 per ritardo a destra 4 al ponte sinistra 3 più in destra 5 piena e arrendi ritardo a destra 2 più ritardo a 2 più in sinistra 4 aggancia in destra 4 in sinistra 2 più in destra 3 per sinistra 4 lunga piena tieni un'uscita sporca in destra 3 più 3 più in sinistra 5 30 sinistra 4 lunga lunga in sinistra 4 in destra 6 50 alle piante destra 4 tieni in sinistra 3 più destra 2 più 2 più in sinistra 6 50 sinistra 4 30 sinistra 4 tieni in destra 4 più lunga 2 tempi in sinistra 5 chiude 4 e al vuoto destra 2 meno sporca apre 40 alla pianta destra 5 pieni in sinistra 4 più aggancia in destra 3 più in sinistra 3 aggancia in destra 4 in sinistra 3 più per ritardo a destra 2 meno lunga apre lunga apre in sinistra 4 aggancia destra 4 tieni in sinistra 5 50 sinistra 6 tieni per destra 4 più piena 4 più piena in anticipa sinistra 3 in destra 2 più 30 sinistra 2 lunga sporca 40 destra 4 tieni in sinistra 3 più in destra 4 a rail destra 3 meno lunga tieni 3 meno lunga tieni in sinistra 3 meno in destra 3 in sinistra 4 lunga 30 alla ringhiera destra 4 tieni in sinistra 4 tieni stacca destra 2 più lunga stacca 2 più lunga 50 al ponte anticipa al ponte anticipa sinistra 2 più in destra 6 per sinistra 4 piena fine 942 prima prima stacca 2 più lunga e stacca 2 più lunga